Vabbè signori sticazzi oggi S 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 Vieni qua S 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 Sir Sir che parliammi Sir Sir non hai detto l'ultima parola Sir ma che cazzo 1 2 3 ma che cazzo Sir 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 Allora devo fare con i Trami perché prima stavo in un po' di difficoltà. Vedi? E c'è disarmato. C'è! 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 Ah pure lui c'ha le doppie spalle. C'è questo è Mortal Kombat dei poveri. C'è! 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 Comunque mi sa che mi devo mettere due armi... Vieni qua! C'è due armi uguali. C'è! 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 Ma guarda quanti soldi di ciò. 2005. Ma chi è? 750 ehi! C'è! C'è! C'è io questa. Li metto un'arma. C'è! E qui faccio così. Ma guardate quanti armi ci sono. Eh signori. Armi da sbloccare. Eh vabbè signori. Vabbè. Ehm. Qualcosa da mettere in gapa. C'è! Allora questo. C'è! 250. Va benissimo. C'è qualcosa da mettere di più pesante. Sì! Questo. Mi da più protezione di questo. Uno. E questo. Mi da? Una. E vabbè si dai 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 ghelli. Questi. 1000 Signori. Sono 1000 signori. Ah vabbè sticcazzo che se ne leggo le braccia Ma Ma i signori Sir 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 Vieni qua E vabbè giustamente più vai avanti le gioche più ci sono Cioè Ti ho staccato un braccio Perché giustamente Essendo noi più tutti bardati Sir Essendo noi tutti bardati Cioè giustamente Sir Cioè ehi vabbè Ma nessuno mette Cioè scusatemi Cioè scusatemi Cioè scusatemi Cioè scusatemi Cioè qualcuno che mette La doppia arma Perché c'è i I dixi Cioè tu puoi Cioè scusatemi Perché uno Può pure fare così E fai anche più danno Guarda quanta vita c'ha Cioè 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 Qua c'è pure lo scudo Cioè Cioè E' mari Vabbè Vabbè Dov'è più più avanti Cioè No perché io Preferisco attaccare Che Che stare così Con lo scudo Ma vedi Mi ho staccato il braccio Cioè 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 Pro sit Cioè Che vichè migliore Cioè Cioè No No C'è il collo Rosso Praticamente Eh vabbè Sono morto Eh vabbè Signore Doveva vincere così Doveva finire così Doveva finire così Doveva finire così